Come va? E bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E mi raccomando, iscrivetevi al canale perché è importantissimo, perché ho visto che tantissime persone guardano i miei video ma non si iscrivono e quindi a un certo punto non aiutano il mio canale a crescere, quindi è importante iscriversi e attivare la campanellina qui sotto. Bene, oggi volevo rispondere a una domanda, visto che siamo in periodo, ormai è il periodo giusto per rispondere a questa domanda, che riguarda la carta acquisti. Poi dopo parleremo anche di altri argomenti, mi raccomando, quindi ascoltate il video fino alla fine. Ci sono state delle persone che mi hanno chiesto se era possibile usare la carta acquisti oltre che per fare degli acquisti anche per prelevare dei soldi o fare delle altre operazioni. Così in questa parte del video di oggi vediamo se si può fare o non, cosa si può fare e cosa non si può fare con la carta acquisti. Quindi intanto partiamo subito con questa domanda: cosa si può comprare? Però prima ascoltate quello che devo dirvi. Molto bene, mi chiedete sempre come fare per mettervi in contatto direttamente con me. Quindi, lo vedete questo sito internet qui sotto? Bene, prendete carta e penna e segnatevi questo collegamento. Oppure, se vi viene ancora più comodo, trovate il collegamento direttamente qui sotto nella descrizione del video. Tramite quel sito internet lì, che è l'unico originale, avete la possibilità di mettervi in contatto con me, perché trovate un link quando aprite il collegamento, si apre il sito internet, lì all'interno c'è la possibilità di scrivermi un messaggio privatamente. Poi ovviamente ci sono anche altre cose all'interno del sito internet, tra cui la possibilità di ricevere una PEC gratuita e anche, perché l'ho attivato da poco, la possibilità di acquistare le maglie che ho utilizzato all'interno dei miei video. Li trovate tramite il mio sito internet. E tra l'altro sono quelli originali, perché li avete visti direttamente in video. Quindi vi consiglio di andare a fare un giro sul mio sito internet. Bene, torniamo a noi. Cosa ci puoi comprare? Si può usare la carta nei negozi convenzionati, dopo vi spiego anche cosa sono i negozi convenzionati, e serve per comprare dei beni di prima necessità all'interno di negozi, supermercati, farmacie, negozi alimentari, parafarmacie. L'importante è che questi negozi siano convenzionati con il circuito della Mastercard, perché la carta fa parte di quel circuito. E mi raccomando, non facciamo come l'altra volta che mi è stato chiesto: ma ci posso pagare il parrucchiere? Allora, diciamo che il parrucchiere, e mi dispiace per i parrucchieri, ma non sono io che faccio le regole, ma è così, il parrucchiere non è considerato un bene o servizio di prima necessità per vivere, ok? Quindi sappiatevi regolare. Parrucchieri, chi si fa le unghie, manicure, pedicure, non sono considerati beni di prima necessità, quindi per la legge non si può utilizzare la carta per quelle spese lì, ok? Detto questo, vediamo di capire meglio. La carta la possono richiedere tutte le persone che hanno più di 65 anni e coloro che hanno figli a carico con meno di 3 anni, e la carta si ritira in posta già ricaricata di 80 euro. Le ricariche arrivano in questi mesi, che sono quelli dispari: gennaio, marzo, maggio, luglio, settembre e novembre. Infatti, come vi ho detto, settembre è il mese della carta, proprio dedicato a questa carta.
L'unica eccezione è gennaio, ma del problema di gennaio ne parleremo poi bene a dicembre e gennaio, perché lì bisogna fare tutto un ragionamento a parte, quindi questo discorso lo rimando poi a più avanti. Altra domanda a sto punto, si può prelevare denaro dalla carta acquisti? La risposta è purtroppo no. Con la carta acquisti non è possibile prelevare dei soldi contanti, né in banca né in posta, sappiatelo, e quindi l'unico modo per usare quei soldi è quello di spenderli fisicamente nei negozi utilizzando proprio la carta. Come controllare il saldo della carta? Ci sono 3 semplici sistemi che adesso vi spiego. Primo, esiste un servizio di comunicazione del saldo della carta tramite SMS che avvisa ogni volta che c'è o un accredito oppure quando si fa un acquisto con la carta. Quindi se usate la carta vi arriva un messaggio con scritto, non so, ho speso 3 euro, voi sapete che erano 80 euro, fate 80 meno 3 e trovate la differenza. Secondo, andate al postamat e controllate il saldo direttamente a video della macchinetta. Terzo, chiamate gratuitamente il numero verde della carta acquisti dal numero di cellulare che è stato registrato dal sistema postale. Si riceve un SMS che comunica immediatamente il saldo della carta. Ricordatevi anche che se prendete l'assegno di inclusione, ogni mese poi dall'assegno di inclusione vengono detratti 40 euro dal saldo del sussidio. E prima che mi dimentico, ricordatevi anche che per pagare le bollette, si possono pagare le bollette nell'ufficio postale e la si può usare anche per ricevere degli sconti nei negozi che sono convenzionati. Così mi hanno riferito alcuni di voi, nel senso che quando sono andati in cassa per pagare mi hanno chiesto se c'erano degli sconti particolari e pare che alcuni negozi facciano questi sconti. Cambiamo argomento e parliamo di un'altra questione. Allora, vediamo cosa dice il Ministero alla domanda che mi state facendo in tanti. Per le domande di rinnovo ADI è necessario sottoscrivere un nuovo PAD del nucleo, patto di attivazione digitale del nucleo? Allora, vediamo un po' cosa risponde il Ministero. In caso di domanda di rinnovo, se il nucleo familiare rimane invariato, non è obbligatoria la sottoscrizione di un nuovo patto di attivazione digitale del nucleo, quindi del PAD. Attenzione però, ascoltate bene. La composizione del nucleo è considerata invariata anche nel caso in cui le uniche variazioni riguardano nascite o decessi. Il nucleo è considerato invariato anche se un componente diverso presenta la domanda, purché i componenti rimangano gli stessi. E la norma, cioè la legge che stabilisce tutto quanto, la questione, la norma prevede che in caso di accoglimento della domanda, il beneficio economico decorre dal mese successivo a quello di sottoscrizione del PAD nucleo, che in questo caso si intende coincidere con quello di presentazione della domanda. E più precisamente, tengono a sottolineare, più precisamente se il nucleo familiare rimane invariato, la decorrenza del PAD nucleo viene convenzionalmente fissata nella data di presentazione della domanda di rinnovo. Se un nucleo invariato presenta, ecco qui c'è da farci un discorso, se un nucleo invariato presenta comunque un nuovo PAD nucleo, questo viene considerato un aggiornamento del precedente e la data di decorrenza rimane quella di presentazione della domanda. Ok? Molto semplice. E in ogni caso, se il nucleo rimane invariato e la domanda viene accolta, il beneficio economico, come vi ho detto, decorre dal mese successivo a quello di presentazione della domanda. E questo l'abbiamo già detto in tutte le salse e in tutte le lingue, perché
si fa domanda di rinnovo, il pagamento arriva il 15 del mese dopo e poi dal 27 del mese successivo ancora, ok? È facilissimo. Quindi la prima volta il 15 e poi la volta dopo il 27, il mese successivo al 27. Tornando a noi, in caso di nuclei variati, è prevista la sottoscrizione di un nuovo PAD sul SISL, riferito ovviamente al nuovo nucleo, e il beneficio economico decorre anche qui dal mese successivo a quello di sottoscrizione da parte del richiedente del PAD del nuovo nucleo. Ok? Quindi è veramente facilissimo, facilissimo. Bene, con questo è tutto. Vi ricordo, come vi ho detto prima, che se volete mettervi in contatto con me trovate tutti i collegamenti qui sotto nella descrizione del video oppure direttamente nella pagina principale del mio canale. Come sempre ricordatevi di iscrivervi, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E noi ci vediamo in un prossimo aggiornamento. A presto, ciao!